17 anni fa un libro mi ha regalato una grande intuizione. La parola è solo la superficie del nostro comunicare, il bombardamento di immagini non fa più la differenza. Con Sounds of Things ho deciso di cambiare le regole del gioco. Comunicare e condividere. Ma cosa condividiamo? Quale parte della nostra esperienza? I social network si basano sull'esperienza visiva, ma possiamo comunicare attraverso altri sensi che non sono la vista. Sounds of Things ci permette di comunicare attraverso il suono. Il Sound Emotion ci porta dritti dentro le emozioni di quel momento, ce le fa raccontare in modo originale ed innovativo. Con il GP Sound Emotion posso unire la comunicazione del mondo virtuale a quella del mondo fisico, reale. Quest'opera è dedicata a chi, passando da qui, penserà alle voci e ai suoni della città.